Ora basta, siamo stanchi di ripeterlo. Chi è nato al Sud è felice ed orgoglioso di esserci nato e cresciuto. Io sono felice, sono orgogliosa e non mi sento inferiore a nessuno. E come me, tutti gli amici che ora ascolterete. Sono del Sud e non mi sento inferiore. Profondamente orgogliosa di amare così tanto il Sud, che per me come un rubino, una pietra preziosa, io profondamente del Sud, sì, perché? Io sono del Sud e non mi sento inferiore. Sono del Sud e non mi sento inferiore. Se sono fiero di essere un uomo del Sud, nel mio vocabolario non esistono le parole inferiorità o superiorità. In ogni caso, da uomo del Sud non mi sento inferiore. Benedetto Croce, Renzo Arbore, Riccardo Mutti, Ascerto, Marotta, De Crescenzo, De Masi, Giorgio Napoletano, Franco Rosi, Vincenzo De Luca, La Capria, De Filippo, Camilleri, Antonio, mio amico posteggiatore che vi giuro è bravissimo, Tommaso Campanella, sono tutti meridionali. Oh, ma anche al nord ci sono quelli bravi, eh? Ci sono quelli forti. Viva gli italiani, tutti, tranne gli infiltriti. Io sono del Sud e non mi sento inferiore. Io sono del Sud e non mi sento inferiore. Sono del Sud, anzi, meglio ancora, sono proprio terrore e mi sono fiero. E soprattutto non mi sento inferiore a nessuno. Io sono orgoglioso di essere del Sud e non mi sento inferiore a nessuno. Sono del Sud e non mi sento inferiore. Io non mi sento superiore a nessuno, sono felice di essere quello che sono e ho imparato una cosa nella mia ignoranza, che quelli che vedono gli altri inferiori in genere sono degli imbecilli. Io sono meridionale e non mi sento inferiore. Io sono un italiano di Napoli. Io sono del Sud e non mi sento inferiore. Io sono del Sud e non mi sento affatto inferiore. Caro Vittorio, è ormai evidente. Hai un problema, è anche molto serio. Hai questo, tu c'hai proprio che ti roto dentro, c'hai proprio il roto dentro, c'hai proprio il roto dentro. Sarà invidia, sarà mancanza di napoletanità, quindi assenza di ironia, mancanza di friarielli. E quindi capiamo il problema. Noi meridionali che abbiamo un cuore grande, ti stiamo vicino. Noi meridionali che abbiamo un cuore grande, ti stiamo vicino. Noi meridionali che abbiamo un cuore grande, ti stiamo vicino. Noi meridionali che abbiamo un cuore grande, ti stiamo vicino. Grazie a tutti